aspetta aspetta questo è il cumpleanno il decimo cumpleanno di francesco futuro radio amatore della sezione aree di vinci vai francesco soffia e viva e viva e viva la burcina a lei la fanno il 28 agosto e compiò 10 anni si 25 no dalla mamma per l'amore quante ne copi? 10 10 ma che se stai vincin ancora? è vero se ne compi 6 6 anni ma attento che ti salti il tappo si lo sa no l'altra volta papà aveva fatto l'altra volta aveva fatto l'altra volta aveva fatto volare l'altra volta da tutti quanti nooo